rischiai tutto ciò che potevo giocarmi. La notte era stellata, l'aria lacustre, né freddo né caldo. Si respirava un selvaggio richiamo all'amore. La musica, gli amori, la caccia e le passioni. L'altro Giacomo, il Puccini inedito, quello raccontato da Renato Raimo. Successo per lo spettacolo andato in scena all'Auditorium Enrico Caruso al Gran Teatro della Lirica di Torre del Lago all'interno della 67esima edizione del Festival Puccini. Renato Raimo, nei panni del celebre compositore, ha raccontato il Puccini uomo, le sue passioni, le sue debolezze, le sue fragilità, i suoi entusiasmi. La partenza difficile, poi i successi, l'inquietudine che lo caratterizzava. E ancora prima che io potessi aggiungere qualunque altra parola, ella con un leggero balzo verso di me, facendo leva sul mio braccio ingiacchettato e sporgendosi davanti, mi omaggiò delle sue labbra sulla mia guancia. Io rimasi stupito. Nei panni di Elvira, la brava attrice Francesca Orsini. Tanto io so tutto, io so già tutto, io so sempre tutto. Ma te l'ho detto. E gli raccontavo di quando ci siamo conosciuti. Ma chi? A chi lo raccontavi? La prossima volta vieni nel tuo letto a sognare, vischero. Vai, pigliami in giro, vai. Tanto la vita me lo fai. E io scemo a portarti anche il caffè. Uno spettacolo equilibrato tra musica e racconto. Molto applauditi Francesca Maionchi, soprano, e il tenore Marco Miglietta.